E rieccoci dunque a città laggiù col nostro vecchio di merda ma prima lo sapete già con la modica cifra di 13.333 like potrete ottenere un nuovo episodio di pokémon marromerda se no v'attaccate cominciamo ciao vecchio sicuro che il tuo cuore non è a rischi sai che c'è in giro Tonio Cartonio? boh, andiamo a cercare Tonio Cartonio ho battuto il capopalestra di questa città e sono un duro certo oh mio dio un mio coetaneo spero tanto che questa settimana non venga a farci visita Tonio Cartonio mamma ha detto che è cattivo benvenuto allo spaccio abbiamo ogni tipo di droga lo sappiamo pasticca uuu le caramelle rare gratis buono impasticchiamo quante ne vuoi? direi 98 non so cosa ho combinato ma penso di avere un po' di pasticche forse ma andiamo indo per dove siete dettivi Conan? drogchiamo i pokemon lo vedo un po' giù di corda questo amici miei si chiama doping e ora andiamo in palestra ehi ciao Jonno non mi sembra di conoscerti papà sono tuo figlio ah già che cazzo vuoi io voglio sfidarti mio caro Jonno tu sei troppo vecchio per queste cose che cazzo è quello? ehi papone sgancia un pokemon e tu sei? ah giusto Jimmy Humu tanto sono confuso cosi confuso da colpirsi da solo Gionno vai con lui a catturare un pokemon Ma veramente ho detto vai Subito Ehi Jimmy niente male della musichetta di sottofondo vero? Si ma non quanto bambuccia Drink a fantasy bambuccia Ma questo è un FUNPRISMENT Gionno io ho paura tu Cammina spacca coglioni che non sei altro Rekt Rektatissimo E troviamo Raltz Dai Bravo l'hai catturato complimenti Già fatto Ne dubitavi pappone Il potere di bambuccia mi ha protetto Sì Chi cazzo ha scritto questa roba Beh ora non mi salirete più Ci vediamo merdacce E tu che cazzo fai ancora qui Guarda che questa sarà la quarta palestra Datti una mossa Che sbatti Quindi non è Non possiamo fare la palestra subito Eh no Che palle Andiamo a fightare qualcuno Ciao il mio nome è Lupo Lucio Stai per caso cercando Tonio Cartonio No grazie Grazie Se vuoi evitare le note Faresti meglio a non giocare a questo gioco Di merda Ehi No Ero arrivato a 52 miliardi Quattrocento 521 miliardi eccetera di giri Arrg Sono in onda su Guinness World Record TV E tu hai appena rovinato tutto Barbara L'Urso No Stronzo ora combatti Usiamo il nostro Caterpirla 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 hai già avuto troppi danni Ti cambiamo Non vinciamo troppo faccio Mettiamo Detective Conan Vai Conan È tempo di investigare sull'omicidio che compierai Conan Super Detective Con gli occhiali Scioglie i nemici Dentro L'acido Niente più Ossa Si troveranno Spacca di brutto Super efficace Oh no Ho la sabbia negli scarpe Oh my god Caterpirla si evolve Oddio già Questo dovrebbe essere un metapod Cioè dovrebbe essere un metapod E invece Congratulation Your Caterpirla evolved into a meta iPod Meta iPod Va bene Mi piace Pokemon E c'è Bull Bastard E Bull Bastard è catturato E Oh Mario C'è Mario It's me Mario Ci serviva giusto un idraulico Con quello che costano in questo periodo Che cazzo Che cazzo Ma è Quagmire Quagmire Questo me lo sogno la notte Quagmire Fa un po' di suspense La Master Ball Perché non si sa mai Che lo prendiamo o no Preso ma non mi dire Quagmire è catturato E C'è Stewee C'è tutto il poker Aspetta non sono sicuro che lo prendiamo con la Master Ball E ne ho un'altra in caso Ne ho altre 80 Se fossi in te non entrerei nel fantabosco Fantabosco C'è Tonio Cartonio Andiamo al fantabosco Fantabosco Guarda come schiva tutta l'erbetta Al limite De l'evoluto Parkour Eh qui c'era quello il team mag Ma di solito Mi sa che qua c'è Mmm Mi è sembrato di vedere un gatto A me no Ah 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 Sono un seguaggio di Tonio Cartonio Voi non fermerete mai la televisione E non troverete mai il mio capo Tu con la faccia da scemo Mollami subito i documenti importanti No I documenti importanti no Loro sono troppo importanti Cosa? Un vecchio come te Osa intralciarmi? Ehm Veramente io non l'ho mai detto Infatti avresti dovuto dirlo Era la tua battuta Guarda C'è scritto anche sul copione Che cazzo vecchio di merda Non leggiamo neanche il copione No John è un incapace Ah Scusatemi Beh Dai rifacciamone un'altra Regista ma sei un cazzone Che ti ha assunto Vabbè combattete A caso Adesso arriva con il suo pucigliena Spoilerò tutto Perché Lo sai già che è il pucigliena? Boh me lo immagino Andiamo un po' Guarda Posso anche andarmene Eh scusami lo so Rectalo da solo Gli tira un po' di acido Così sta muto Morto Cazzo mi hai sconfitto Bazzano Ora sarò costretto a darmela a gambe Aaaaa Wow ti ringrazio Non mi hanno rubato Gli importantessimi documenti importanti Come premio ti regalo un bacino Gioia Smack Sento La mia Eterosessualità Che se ne sta andando a fare In culo In culo Allora qui forse c'è Una cosa segreta Mamma mia quante ne so Quante ne so Ma quante ne so Eh poche volere Metto del cazzo mi pare Pikachu Ah Questo Pikachu si può tagliare No Ah dobbiamo andare tra le taglie al più presto Voglio uccidere il Pikachu Oh Fantabosco indenni Ma dove cazzo Ah scusami perché mi aspettavo un altro posto Di solito il gioco era diverso C'è ma il ponte Ma Che cazzo appena successo Dov'è il 3D qua Non lo so Non riesco a capire Consigli inutili Questi cartelli sono creati per farvi sprecare qualche secondo in più Complimenti Lei ha 30 secondi in meno di vita di prima Grazie guarda sta proprio meglio E stiamo a Monopoli Non è la città dei big money giustamente Ok direi che per oggi abbiamo fatto abbastanza cose Abbiamo esplorato città laggiù Il fantabosco Aiutato un tizio con le fiamme in testa Quello è un po' froscio E il seguaccio di Tonio Cartano è scappato E quindi direi che per oggi possa essere tutto Lasciate 13.000 E il numero che ha detto lui prima Di like Non lo ricordi 13.037,2 No Cos'era? 13.333 like Credo Vabbè Dal camper E da Spone è tutto Noi ci vediamo Dove quando come Dove Dove non lo so dove A Monopoli A Monopoli Daga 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 A Monopoli